Ariete. Inizia a guardare Beautiful. Toro. Fai uno scherzo a te stesso. Gemelli. Sogna qualcosa di bello. Cancro. Mascherati da te stesso. Leone. Mangia qualcosa che non ti piace. Più volte. Vergine. Vivi come se fossi un gatto. Bilancia. Vai a letto presto. Ma alzati tardi. Scorpione. Prova ad immaginare il tuo 2023. Sagittario. Fai colazione con latte brulè. Capricorno. Costruisci una cattiva abitudine e diventa sua schiava. Acquario. Parla con la natura. Pesci. Prenditi tutte le colpe. Chi non ne ha non ne dà, chi non sa e chi sa e chi sa non glielo dirà. Questo è il ritornello di Nada che ascolterete alla fine di questo editoriale della cacotrazza del mese di febbraio. Due frasi semplici in apparenza di questa canzone coraggiosa e veramente finalmente punk che inquadra benissimo vomitandola la società di adesso. Dietro tutte le retoriche, ipocrisie, la verità è che a noi importa solo di noi stessi, per poi mascherarci da bravi altruisti e pappagalli del perbenismo preconfezionato e pronto da interpretare quotidianamente. Sì, quest'anno per carnevale allora mi vestirò da brava persona, finalmente con la maschera e senza la mia faccia per almeno un giorno. Tirerò coriandoli come fossero caramelle al veleno. Guarderò male chi dice brutte cose, asseconderò con finto interesse tutte le stronzate che mi diranno e farò complimenti credibili profusando parole di stima senza condizione. Scusate, probabilmente la dieta di gennaio ha fatto brutti scherzi e senza un goccio di alcol inizio a sproloquiare. Meglio se da domani riprenderò a bere, forse da oggi, anche se i grandi capi dicono che il vino fa malissimo. Ah sì, la vita è tutta inquinata e grigia e l'unica cosa che ce la fa vedere colorata e allegra è il vino. E noi dovremmo eliminarlo? Ho cambiato idea a questo punto. A carnevale mi vestirò da ubriacone, così potrò sbronzarmi senza essere giudicato o giudicare senza avere sensi di colpa. Poi mi accoppierò come un coniglio con le prime persone che passeranno e griderò «Viva San Valentino!» a squarciagola, facendole scoppiare una bomba d'amore universale che diventerà virale. E il mondo si salverà. Si mettono in fila per avere qualche cosa, chiedono la loro dignità, hanno fame
La frittura. Freddurie cacofoniche. Oh! Come si chiama la femmina del Doberman? Doberwoman! Tra l'altro chissà quanto spacca il cazzo la Doberwoman. Cacobarza. Barzellette cacofoniche. Fra vecchietti. Ti ricordi nel 42? Quando eravamo militari e ci mettevano il bromuro nel caffè perché non ci tirasse l'uccello? Sì, mi ricordo. Al set, penso che cominci a fare effetto. Il cacofonico, porca troia! Cacobarza, barzellette cacofoniche. Gesù torna in terra e apre un ambulatorio medico. Il primo giorno, nella sala d'attesa, tutti si chiedono come sarà il nuovo medico. E dopo poco Gesù si affaccia e chiama. Entra dai, avanti il primo. Entra a questo punto un signore in carrozzella che dice: Dottore, ho un gran mal di gola. Gesù lo interrompe, alzandosi chiude la porta ed esclama: Ma tu non puoi camminare. Sì, ma dicevo il mal di gola. Ma dai, alzati e cammina. Ma... Silenzio, ho detto alzati e cammina.
Il paziente incredibilmente si alza in piedi, saluta e ringrazia Gesù ed esce. Gli altri, vedendolo, gli chiedono: allora, com'è questo nuovo dottore? E il miracolato: come tutti gli altri, non mi ha neanche visitato. Barzellettoni. Le barzellette nella cucina di Donna Tonina. Nonna, niente per sempre, adesso qui telefoni. Sono due amici che si incontrano e allora diceva: io non sai con mia moglie, non riesco più. E allora lui dice: ah, facile, te lo dico io come devi fare, devi mangiare del pane. Ah, va bene, adesso vado subito dal fornaio. Dal fornaio 5 kg di pane. 5 kg, ma dopo diventa duro. 10 kg. Caco Barrett. Stand up caco comedy. Battute di Enrico Zambianchi, Alessio Zanoni ed MM40. Dopo il principe Harry, anche Bonaccini ha scritto la sua biografia. Si intitola Sperem. Devo dimagrire, è evidente. Alla fiera del gelato a tutti davano le coppette piene, a me i cucchiaini con 2 mg. Giocattoli, arriva Hector, l'orsetto peluche che tossisce quando sente odore di fumo. E se buono, chiede anche di farlo girare. SMS divertenti. Buongiorno dottore, sono Silvia. Volevo prenotare una visita, per favore. Buongiorno. È molto che non fa una visita ginecologica? Beh, sì, è da un po' di tempo. Data? Beh, sì, l'ho data parecchio. Dopo un po' di ironia e sound with romagnolo, cosa detto? Sound with, vabbè, interpretate voi. Ecco un pezzo, una traccia, una canzone, non so più neanche io come si chiama. Insomma, un break musicale che secondo me ti metterà sicuramente di buon umore. A me lo ha fatto, ma non vuol dire che lo faccia anche te. Crazy Rap, Afro Man. I'm saying in the Rolls Royce. What? Yeah, doing more than me. She rolled out her window like, oh, is that your car? How you doing, man? Your name Afro Man. Hey, Afro Man, did you hit it or what? I guess you hit it then, huh? You know what I'm saying? Hey, but let me tell y'all about this story. Hey, I woke up in bed, man. No, pay attention though, you know what I'm saying? Yeah. Woo! Good morning, ladies. First, I'ma start off like this. Hey, help me sing it, homeboy. Come on. Say, Coke 45 and 2 zigzags. Baby, that's all we need. We can go to the park, cap the dog, smoke that. As the burn, we can take our turn. Singing them dirty rap songs. Stop and hit the boom like Cheech and Chong. And sell tapes from here to Hong Kong. So roll, roll, roll my pick out the seeds and stems. Feeling high as hell, flying through Palm Dale. Skating on Dayton rims. So roll, roll the 83 Cadillac Coupe to Ville. If my tapes and my CDs just don't sell, I bet my cabbie will. Well, it was just sundown in a small white town. They called it Eastside Palmdale. Well, when the Afro Man walked through the white land, houses went up for sale. Hell. Well, I was standing on the corner selling rap CDs when I met a little girl named Jan. Jan. I let her ride in my caddy because I didn't know her daddy was the leader of the Ku Klux Klan. We on the bed, on the floor. So long, I grew up an Afro. Then I to the left, to the right. Right. To the turn right. I thought to myself, Sheba Sheba got my looking like a zebra. I put on my clothes and I was on my way until her daddy pulled up in a Chevrolet. So I ran, I jumped out the back window, but her daddy, he was waiting with a
two by four. Oh, he beat me to the left, he beat me to the right. The mother whooped my all night. Damn. But I ain't mad at a prejudiced dad. That's the best damn I ever had. Got a bag of and a bottle of wine. I'ma them just one more time. Go 45 and two zigzags. Baby, that's all we need. Come on. We can go to the park after dogs smoke. And as a bird, we can take our turn singing them dirty rap songs. Stop and hit the book like Cheech and Chong and sell tapes from here to Hong Kong. So roll, roll, roll my pick out the seeds and stems. Feeling high as hell, flying through palm bells, skating on Dayton rims. Come on. So roll, roll the 83 Cadillac Coupe de Ville. If my tapes and my CDs just don't sell, I bet my cabby will. I met this lady in Hollywood. She had green hair, but damn, she looked good. I took her to my house, cause she was fine. But she whooped out a dick that was bigger than mine. I met this lady from Japan. Never made love with an African. Once, twice. I ate that like shrimp fried rice. Don't be amazed at the stories I tell you. Tell I met a woman in the heart of Australia. Had a big butt and big too. So I hopped in her like a kangaroo. See, I met this woman from Hawaii. Stuck it in her. She said, aye. Lips was breakfast. Was lunch. Then her busted open with Hawaiian punch. Met Colonel Sanders' wife in the state of Kentucky. She said, I'll fry some chicken if you just. It was a crisis. I gave her my secret blend of herbs and spices. Go 45 and two zigzags. Baby, that's all we need. Come on. We can go to the park after the dogs smoke that. And as a turn, we can take our turn singing them dirty rap songs. Stop and hit the like Cheech and Chong and sell tapes from here to Hong Kong. So roll, roll, roll my pick out the seeds and stems. Feeling high as hell, flying through palm bells, skating on day. Caco News. Notizie cacofoniche. Genitori assumono un giocatore professionista per battere il figlio ai videogiochi e distruggere la fiducia in se stesso. Da commenti memorabili. Breaking news. Sostituiscono per gioco l'incenso con la marijuana. Parroco e fedeli ricoverati. Da sex rock and roll. Breaking news. Scopre che il fidanzato la tradisce da una notifica del Fitbit. Lui aveva bruciato 500 calorie alle 2 del mattino. Da commenti memorabili. Breaking news. Scoperto a rubare, si masturba per creare scompiglio e fuggire. Da Il Quotidiano. TG Caco. Notizie cacate. A cura di Marcos De Nobles. Scienza e animali. Tramite un incrocio speciale tra il lagotto e l'ape nasce il cane da caccia, che dopo aver trovato la caccia la trasporta direttamente nelle apicolture per riprodurne il miele. Breaking news. Dopo la cattura di Matteo Messina Denaro, il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini ha dichiarato che non si può più costruire il ponte perché non c'è più né Messina né Denaro. Strappi di stampa. A cura di MM40. Marcos De Nobles. E presi da altre fonti. Aeroporto di Torino. Trovati 300.000 euro nascosti nei pannolini. Indubbiamente era denaro sporco. Scienza. Un orologio da polso svela se hai il Parkinson in 10 secondi. Vola via? Ce l'hai. Zaleschi andrà a Sanremo. È stanco di farsene cantare solo da Putin. Da Spinoza di Bat Duccio. Un momento, da Palermo mi dicono Matteo Messina Denaro arrestato in una clinica. Dica 41 bis. Da Il Vocio di Rosario Artesi. Nel covo di Matteo Messina Denaro trovata una pistola. Per lui adesso si mette veramente male.
da Lercio di Andrea Bonecchi. Plus Valenza Juve. Paratici attacca i giudici. Però non hanno tenuto conto del valore affettivo, eh. Da Kotiomkin di Badu. Virginia. Bambino di 6 anni spara alla maestra. Promosso! Da Frase. Dalle prime indiscrezioni, Matteo Messina Denaro aveva prenotato un attack 30 anni fa e l'hanno chiamato solo oggi per farlo. Da Ostrunz, dello Zio Vale. Arrestato Andrea Bonafede. Ora stai esagerando però con questo vizio di sostituire Matteo Messina Denaro. Il capo è il top, la sua birra mi fa bagnare. Poesia. E sia la poesia. Poesia di Baben, da Animali Razionali, filastrocche serie e sciocche. La mosca bianca. La mosca bianca è l'elemento che spesso manca, l'emolumento che dà la banca, 0%. Vola non vista, resta nascosta, non è egoista, né lo fa apposta, è altruista, non corrisposta. Nella sua natura ad essere diversa mette paura, non viceversa, è fuori misura, che sorte avversa. Di mosca ha la forma, ma non il colore, e chi è fuori norma di certo è in errore, se non si conforma diventa evasore. Cacosillo. Neosillogismi cacofonici. A cura di Marco Pascià. Ciclo ciao. Un saluto dalla bicicletta, esempio. Oh, stamattina ho incrociato Maurizio, mi ha fatto un ciclo ciao. Cacosegnali. Segnaletiche cacofoniche. Il libro cult. A cura di Andrea Bagnoli. Cacolettere. Consigli letterari di Andrea Bagnoli. In libreria o in biblioteca non importa, cercateli e leggeteli. Per il numero 229 de Il Cacofonico del mese di febbraio 2023, il consiglio letterario è 1977 di Mauro Conti, Italia 2022. Romanzo breve e potente sull'iniziazione alla vita del sedicenne Leopoldo, cresciuto in una famiglia ultraconservatrice e che scopre il mondo, affiancato dall'irrequieto amico Efisio, in un periodo storico caldissimo, quale fu a Bologna, quello fra l'autunno 1976 e la primavera 1977. Tramite il confronto con l'amata Esther, di origini ebraiche, Leopoldo scopre segreti sul passato della sua famiglia che accentuano il distacco dalle sue imposizioni. Buona lettura. Cacofon. Frasi ascoltate in giro lo scorso mese. Secondo una ricerca, lo stress aiuta a tenere in forma il cervello. Toh, credevo foste dei rompicoglioni, invece siete tutti dei personal trainer. Non si vendono auto elettriche se la benzina costa poco. Una mia amica l'altro giorno mi ha detto che noi uomini dovremmo metterci al loro posto ogni tanto. Allora mi sono immaginato che lei viene a prendermi, mi offre la cena e poi ci prova. Quelli che si rifiuteranno di mangiare insetti saranno chiamati no larve e non riceveranno il grill pass. Oggi al bar un bambino stava piangendo perché suo padre non gli voleva comprare delle patatine. Allora sono andato dal barista, ho comprato un pacchetto e me ne sono mangiate davanti a lui. Non si può fa sta vita appena vita. San Valentino è alle porte, non aprita nessuno. Voglio tornare 14 anni e rovinare la mia vita diversamente. Ho nuove idee. Questa mi piace, ho nuove idee.
Concludiamo, ragazzi, questo audio caco di febbraio con un pezzo blues nostalgico e, oso dire, delicato. Perché ce lo meritiamo alla fine, una traccia presa dall'album del mese, recensito da Rock, di Marcello Pirazzoli, Sort of Revolution dei Fink, o di Fink. La canzone parte con la frase che fa pensare: arrivati così lontano mi sento così reale, apre una breccia mentale di tante ipotesi di pensiero, ma a me mi fa capire qualcosa, tipo che io non so fin dove sono arrivato e che ancora realmente c'è ancora tanta strada da fare. Come so far, feel so real. All this time I've been waiting for, and who we are, where we're going to. All this time preparing for it, come so far. So far, yeah. So let me know when we get there, if we get there. Let me know when we get there. Going back.
this time we will run from you. Where we are, where we're going to. We'll organize a sort of revolution. Cazzate. Ma cos'è quella roba lì? A me piace molto. Anche a me. R&B. R. R&B. Anche B, eh. Oh, R. Anche B. Va bene anche B, dai. Va bene R, ma va bene anche B. Molto meglio B dell'R. Molto meglio B che... Assolutamente. Di cosa pensiamo noi delle fighe? A quest'ora? Sì. Non ci penso neanche. No, no. A noi le fighe non ci piacciono. A quest'ora frega il cazzo proprio. No. Erika Badu, io voglio solo Erika. Io voglio solo Badu. Erika e Badu a quest'ora è la fine. Ah, Badu è passato di moda. Badu. Badu, Badu. Sì, bravissimo. Io non posso che inchinarmi a Erika. Anche se il mio coinquilino mi vuole far dire cose. Erika Badu. Erika Badu e basta. Meglio un Badu oggi che un Erika domani. Meglio Badu. Tanto Badu. Tanto Badu. Che bello Badu. Che bello Badu. Senti che roba.